l'immagine ferma, si vede, si può guardare bene, da destra a sinistra, dall'alto al basso. Bene, cosa c'è in questa immagine ferma? In questa immagine. Sono a letto. Sei a letto. Cosa si vede nella stanza? È buia. È buia. Bene. Io non capisco dove sono. Cioè, vedo la stanza. E non riesco a sentirmi nel corpo. Nel corpo. E so che è giù e sotto. È sotto. Ora io conterò fino a 3, poi lo schermo diventerà grande, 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 ti avvolgerà e la scena si muoverà e tu sarai dentro. 1, 2, 3. Oh! E ora che succede? Sto cercando di entrare. Voglio tornare dentro. Sei dentro. E ora che succede? Di nuovo. Riesco a sentirlo. Chi è che senti? Il corpo. Bene. È stato facile rientrare. È stato un po' doloroso. Perché sei uscito? Io mi sono trovata fuori. E ora che succede? Non riesco a capire. Mi sento strana. C'è qualcuno nella stanza? No. Non li vedo. Non li vedo. E ora cosa accade? Sto aspettando. Chi è che stai aspettando? Io voglio muovermi. Ma non puoi. No, Come mai non puoi? non riesco. E ora cosa succede? Voglio. Sento che non mi piace. Non voglio farmi controllare. Io so che Controllare. so che non riesco a muovermi. E ora cosa accade? Adesso mi vedo quando vedo il corpo nel letto. Sei riuscito un'altra volta. Sì, ma non capisco perché sono un po' dentro, un po' fuori. Un po' dentro e un po' fuori. Cerco
Lo vedi tutto dall'alto? Non vedo il corpo, vedo la stanza. La stanza. Il corpo è sotto. Il corpo è sotto. Sì. C'è qualcun altro nella stanza? No. Perché sei uscito? Non ti volevi fare controllare? No. Chi è che sta venendo a controllare? Sono andati. Se ne sono già andati? Io sono là quando sono tornata. E la luce vicina. Ma non la riesco a prendere. Di chi è quella luce? È la stanza. Nella stanza. Loro dove sono ora? Non ci sono. Ma devono venire. Già. Già. Già fatto. E cosa hanno fatto? Dall'inizio. Ricorda dall'inizio. No. Ho paura. Perché battete? Da che parte sono entrati? Quanti sono? Si vede quanti sono? Come sono fatti? Quelli lì. Quelli lì. Dove sei? Sono nella stanza. Sei nella stanza. E loro cosa vogliono da te? So che hanno già fatto. Hanno già fatto. E Bene. io adesso non li vedo. No, hanno già fatto. C'era uno che mi sembra che abbia sistemato il lenzuolo. Si è sistemato il lenzuolo. Come ha fatto? Però io non lo vedo vicino, sono in alto. Sei in alto. Certo. La testa grande. Ha la testa grande. È un Sistema il lenzuolo. Bene. Ora io conterò fino a 3. Poi il tuo ricordo andrà indietro, fino all'inizio di questa esperienza. Quando tu ti sei accorta che c'era qualcosa che non andava nella stanza, partiremo da lì. 1, 2, 3. C'è che non va?
stai dormendo. E ora che cosa accade? Mi nascondo tra le coperte. Perché ti nascondi? Che c'è qualcuno, ma io non lo vedo. E ora cosa succede? Non li sento, non li vedo, ma mi sento sollevare. Sollevare. Che cosa sta accadendo? Ce l'hai ancora il lenzuolo? E ora dove sei? Sollevata. C'è qualcuno con te? Percepisco la presenza, ma non li vedo. E ora cosa succede? Sta succedendo? Sei sempre nella stanza? Sì. Da che parte esci? Io mi sollevo, mi stacco dal corpo. Così puoi vedere da fuori. Ma io poi non vedo. Puoi sentire da fuori. E ora cosa accade? Nulla, non vedo nulla. È tutto buio intorno. E tu dove sei? Sei ancora nella tua stanza? Ma no. Non c'è. Perché non vedo il corpo? Dov'è il corpo? Non lo so. Perché non c'è? E dove è andato? Dove è andato? Sopra il soffitto c'è il muro. A destra, dove c'è la porta. Sì, a destra. Destra. Cosa c'è lì? Nel lato destro. Io credo che si passa. Ah, Nel lato destro si passa sopra la porta.
E che pazzo? Vivi. Non li vedo. Io so che lì si passa. Di lì si sa. E il corpo dov'è? Non c'è. Non c'è. L'ha preso qualcuno. Io non li ho visti prenderlo. So che si passa. Si passa. Sì, è lì che si passa. Bene. E ora che succede? So che devo seguirlo, ma Devi seguire. Se no che succede? io sono legata. Sei legata. E io so che qualcuno l'ha preso. L'hanno portato via da quella parte. E allora decidi di andare dietro. E sono come delle ombre nere. E c'è l'illuminazione quando succede. Vedo come il corpo è illuminato con qualcuno, queste ombre nere, mi sembrano 4 ai lati e lo illuminano. E dov'è ora il corpo? È passato da quella parte ed è sparito. Passato da quella parte. Tu gli devi andare dietro. Ma non capisco come faccio perché è il muro e c'è il soffitto e non capisco. E ora cosa succede? E mi sto avvicinando al muro. Ah? Sì, Brava. Ci si può passare. Lo vedi ora il corpo? ma io vado di là. Mi attira. Ti attira, no? Come ti attira? Sento che c'è qualcosa che mi investe. Come una luce. Una luce Sì, mi attira. ti attira. E vengo come risucchiata. Cosa c'è di là? Un tavolo. Un tavolo. In una specie di stanza bianca. Bianco. Sì. So che ci sono. C'è uno. È come... Ma non è molto alto. Come è fatto? Ma è come quello che ho visto nel sogno. Come è fatto? Ha una specie di casacca. È la fibbia, la cinta con la fibbia. È alto o basso?
Non è tanto alto, eppure è biondo. Sì? E anche gli occhi chiari. Chiari. Sì. Però non mi piace. Non ti piace? No. Vuole che io vada lì nel tavolo. Come te lo dici? Mi guarda male. Ah, come sono fatti gli occhi? Sono grandi e sono azzurri, ma e poi ha una striscia nera verticale. Sì. E vuole che io vada lì. Sì. Ah, che freddo. Quanto ti fa nelle mani? Guarda le mani. No, ma... Vedo che sono. Non gliele vedo bene, ma sono magre. Hanno, hanno nelle congiunture come dei nodi. Tanto freddo. Quante sono? Contale. 1, 2, 3, 4, 5. E ora cosa fa? Io sono nella stanza. È bianca, è piccola e ci sono lui. Lui, perché c'è così freddo? Freddo. Sì, e lo sanno che io soffro il freddo. E poi devo andare lì. Lì dove? Lì davanti dove c'è il tavolo. Però è strano, non è come non è come... Come le altre volte. È ovale. La parte inferiore è tondeggiante. È più stretta rispetto ai lati che stanno a metà del tavolo. E io mi devo sedere lì. E poi ci sono 2 qua. Sì, da questa parte a destra. È tanto freddo. Come sono fatti questi due qui a te? Sono non hanno nulla addosso. Sono alti o bassi? Non sono alti. Stanno combinando. E stanno aspettando che io vada lì. Ma io ho freddo, non è possibile. E guarda perché? Che mi avvicino. Mi avvicino a quel letto, una specie di... non ho capito cos'è. E lo vedo lì. Lo vedo lì. E stanno aspettando me.
metti sopra questo strano lettino. Guardo prima. Guarda, Non c'è più quello di prima. quello alto. No, non è tanto alto rispetto agli altri. Io vedo il letto, lo tocco e ci salgo. Ti aiuta qualcuno? No, lo faccio io. Ci si sta proprio sdraiati di questo lettino? Sono verso il basso, cioè la testa sta più su. Testa sta più su. E io ho tanto freddo. E ora cosa succede? Mi sono sdraiata sul tavolo, sopra di me. E proviene la luce bianca. Bianca. E la stanza è chiusa. Perché io prima davanti a me ho visto una porta. Ma l'ingresso non è. Non è aperto. E lo era. Ora non posso muovere. Solo la testa. Ma io questi non li vedo. Sono circondata. Ce ne sono tanti. 4. Ma sono brutti. Fanno schifo, hanno una testa schifosa. E ora cosa accade? Che non mi guardano neanche e fanno davanti a me. Non li vedo bene. Che stanno combinando? Stanno controllando. Cosa stanno controllando? Se io vado, se vado tutto, penso se va bene. Cos'è che deve andare bene? Se io ho tutta la mia parte a posto, le mie parti Sì. posto, sì. Sì. Io non lo so cosa vogliono. E ora cosa succede? Non fanno troppi controlli però. No. No. Loro sanno che gli basta poco per sapere se va bene. È solo per vedere che è solo un controllo. Che vada come loro hanno deciso. Te lo dicono loro? Sì, mi dicono questo. Come te lo dico?
Io me lo sento. Tu cosa gli dici? Io che non gli dico niente. Io lo so che loro lo sanno fare. Lo hanno già fatto altre volte. Sono veloci. Sono veloci. Sono veloci, però questa volta hanno la testa diversa. La testa è molto molto più grande del corpo, ma non è tonda, tonda. Non capisco, però non è regolare. Non riesco a vederla bene, però io so che non è la testa regolare. Non è la stessa di l'altra volta. È diversa. Io questi non l'avevo mai visti. E ora cosa accade? Che loro sanno che è andato. Me lo sta dicendo. È andato. Che è andato. Cosa mi sta dicendo? È andato. Tutto bene. Hanno fatto. Hanno preso. Cosa hanno preso? Quello che dice. Lo hai visto? Come era fatto? No. Non so neanche come hanno fatto. Come hanno fatto a toglierlo? Te lo dice? E ora che succede? Come hanno fatto? Io non capisco. Io non li ho visti togliermi niente. E me l'hanno tolto. L'ho fatto veloce. Ma com'è possibile? Dove l'hanno messo? Io ho visto solo un tubo. Tubo, sì. Quello no. Ecco. Glielo dici? Dici qualcosa? Non dici niente? No. Mi fa troppo male. E ora cosa sta succedendo? Non voglio che mi toccino. Voglio che mi lasciano stare. Glielo dici? Ma no, non riesco a dire niente. Loro sono stati veloci. Se ne stanno andando. Stanno andando. Come sei vestita? No, niente. E ora che succede? Niente. Lasciate da sola. Ti hanno lasciato da sola. Io non riesco neanche a odiarli. Neppure mi hanno fatto male. E ora cosa accade? Sto aspettando. Stai aspettando.
finché qualcuno non mi dice che io me ne posso tornare a casa. Come le altre volte. Sì. Ma io non posso farci niente. Posso solo aspettare. Ecco. Ecco. Sono tornata. La parete. Finalmente. Finita. Sei nel tuo letto? No. Dove sei? Vedo la stanza dallo spigolo, da cui ritorno. Sto tornando. Hanno fatto presto. Beh, tu sei nel tuo corpo. Vedo che è giù. È giù il tuo corpo. Io sono lì vicina, sono sopra. Sopra. E adesso ho il lenzuolo al contrario. Hanno messo le lenzuola al contrario. E stanno sistemando il corpo in modo che riprenda la posizione che avevo quando mi sono addormentata. Chi lo fa? Questo lavoro. Sempre quelli con le teste brutte. Quelli con le teste brutte. E ne vedo uno, ma forse ce n'è anche un altro dall'altra parte del letto. Si vede tutto dall'alto. Sì, e c'è anche la luce della lampada, non capisco perché. Ecco perché volevo accendere. Così se accendo loro vanno via. Cosa ci fai lì fuori? Dal corpo? Sto aspettando che finiscano. Perché sei uscito? Non volevi farti prendere. Come ti chiami? Io? Ce l'hai un nome? Io... So come si chiama quello che sta... lei. Lei. E tu invece ce l'hai un nome? No. No. Come ti definisci? Io sono. Lo sai che ci sono questi che vengono a fare delle cose dal tuo contenitore? Vedo il contenitore. Beh, sai che vogliono fare delle cose. Chi c'è in questo contenitore oltre a te? C'è qualcun altro? Fuori. No. No. No? No, no. Bene. Vedi la stanza sempre dall'alto? E lei lì.
Tu chi sei? Io sono... Sono lì. Sono con lei. Tu sei con lei? Sì. Come mai hai deciso di stare con lei? Perché lei e io siamo legati. Siete legati? Bene. Chi ti ha creato? La luce. La luce. Bene. Quella cosa che rispondeva prima al tuo posto. Merito. Quella cosa va mandata via. Quale cosa? Anche non ci può resistere. Lo sai perfettamente. Questo lo dici tu. Sono tanti, non solo. No. Cosa ci fai lì dentro? Perché hai scelto questo contenitore? Vedi che poi non ce la fai. Te l'avevo detto. Non sai niente. Quanto basta. No. No, allora dimmelo tu. Vedi che ci stai male ora in quel contenitore. Te l'avevo detto io. No. Beh, peggio per te, che io più che dirtelo non posso fare. No, io sto bene. Si vede. Io sto qua. Gliel'hai chiesto il permesso? No, che non gliel'ho chiesto. E perché non gliel'hai chiesto? Perché io non gli devo chiedere niente a nessuno. No. Ti ci ha mandato qualcuno qui? O l'hai scelto tu? Questo contenitore? L'avevo detto io, che ora diventa sempre più difficile. No, io devo stare qua. Devi. Bisogna vedere che cosa vuole anche l'anima di questo contenitore. No. Non credo che sia tanto contenta. Ti può mandare via quando vuole. Ancora no. Ancora sì. No. Lei lo sa anche sa. Sai che lo sa fare. Ancora no. Sì che lo sa fare. Ancora non c'è riuscita. No. Perché aspetta il momento opportuno. Non si può fare più. Sarebbe sconveniente. No. Non voglio andare. Ma ti succederà. No. Ma tranquillo. No. Tranquillo. Ora non succede. L'anima lo sa fare quando torna a casa sua. Senza problema. Lo sa fare molto bene. Se poi non lo sapesse fare, ma lo sa fare, te lo dico io come si fa. No, tu non mi dici niente. Hai proprio scelto questo contenitore, ne potevi scegliere un altro.
No, Perché proprio questo? no, no, questa. Ti piaceva questo? Sì, Perché? questa. Questa? Oh. L'hai scelto di tua testa o qualcuno ti ha detto quella? Questa me l'ha detto. Oh. E chi te l'ha detto? I tuoi superiori? Ti fai comandare così? Non ti riguarda. Ah. Chi lo sa se non mi riguarda? Non ti riguarda. E te? Da dove vieni? Questo non ti riguarda. Beh, me lo potresti anche dire. Per cosa? Tanto non risolve niente. È un posto come un altro. No. Potresti inventarti un nome finto. No. Questo non posso. No. Si sta bene nel tuo posto? Ci stai bene? No. Ah, No. no, eh? E allora è per questo che tenti di andare da un'altra parte. Beh, ti potrebbe riuscire. No. Certo che ti potrebbe riuscire, però è un po' difficile. Ancora devo stare. Quando? Non ci serve. Ma cosa serve? Serve, come serve? Secondo me non serve a niente. No, a te non serve. Lo so che a me non serve, infatti io non lo faccio. Perché Vedi? Ti ripaga della stessa tua moneta, Costa si sta svegliando. E fa di molto bene. Troppo. Ti conviene raccontarmi qualcosa? No, non devi sapere. Ma io lo so già. No. Figurati se non lo so. No, non sai. Non sai ancora tante cose. E allora faresti bene a dirlo. No, perché no, te le dico. Non ha importanza. No. Ce l'hai un corpo. Secondo te? Vedi che le cose le so. Ma non sai tutto. Ma chi se ne frega. Poi quella cosa di mettersi un corpo in quel modo lì. Ma chi lo sceglie una cosa servita? Ma che gusti. Non è questione di gusti. No. È questione di che? È questione di ciò che conviene. E ti convenivano 6 dita? Mi conviene quel che faccio. Ma ne pensi degli esseri umani? Insomma. Cosa vuol dire, insomma? Che non sono questo granché in fondo. Però l'hai scelti per... Perché mi serve, basta. Ti serve. Io so perché ti serve. Avanti, dimmelo. Ti serve perché vuoi andare di là. Vedi, te l'avevo detto. Poi non ti riesce. Avresti dovuto chiedere il permesso. Al contenitore gliel'avresti dovuto chiedere. Magari te lo dai. No, penso anch'io di no. Tanto poi ti sei già quello. No.
Sai quello con la faccia che sembra un serpente? Quello ti crede. Perché? Quello lì fa finta di nulla e poi ti crede alla fine. No. Non è mica uno scemo. Ha la faccia del serpente, ma non è mica scemo. Non proprio. E alla fine li trovate proprio sbalestrati. Forse no. Forse no. Se avevate scelto delle alleanze migliori era meglio. Tesoro, va bene così. Lo dici tu. Mi sembra che sia stata tanto bene. Non adesso. Perché hai intenzione di cambiare dopo? Attento. Questo contenitore. Te l'avevo detto che potevi scegliere un'altra cosa. Hai dovuto scegliere. Non era così prima. No. Ora l'abbiamo svegliato. Te l'avevo detto che l'avevi svegliato. Sto stretto. Sì, sta molto. Lo sai che lui vibra, Che si mette a vibrare come ti dice che No. Sì. No. No. No, non voglio. Ho capito che tu non vuoi, ma qualcun altro vuole. Lei. No, perdo tutto. Pazienza, dai, riproverai un'altra volta. No. L'importante è partecipare. No. Non voglio perdere. Capirai. Ora è solo fare prove, vedi? Fare prove per vedere come ti comporti, per dirti, guarda, se vuoi, puoi andare via da sola. Capito? Fa solo le prove, te lo dice, lo sfratto. Chiamiamolo sfratto. Lo sfratto. Vedi come ci riesce bene, è anche brava. Devo dire che non me l'aspettavo. Con quella famosa frequenza, vedi? Non ci sei studiato un po' su. La senti nella testa e nel cuore. Stai diventando idiota. Lo so, ma lo dicono tutti. Smettila. Tanto non è un problema mio, lo sai. Come fai te da dove sei a pilotare la testa di questo contenitore? Da lontano si fa male, No. Si fa bene, Sì, ho capito. Magari se me lo chiedevi io ti aiutavo. Bisognava fare tanto tempo. Tanto tempo. Potevamo trovare un accordo diverso. Lo so. Ma No, volevo. No, perché no? non siete. No. Ho capito. Però tutto sommato vi fa comodo qualcosa di noi. Qualcosa. È quel qualcosa che io ho e che tu non hai. C'è questo piccolo problema, Vabbè, non è colpa mia. Non mi hanno mica creato così per volontà mia. Io non c'ero quando mi hanno creato. Chi è che ti ha creato a te? Chi ti ha creato a te? Lo conosco io. No, Ma ci ha creato lo stesso creatore? Sono due tizi diversi.
Eh. Mm. Vedi che ne so tante cose. Non siete tanto in comunicazione però tra di voi, Lavorate un po' ognuno per conto suo. Se no lo dovresti sapere. C'è un tuo amico che mi ha detto un sacco di cose. Cosa ti ha detto? Vedi? Me l'ha dette tutte queste cose. Cose che io so. Perché tu dici io non so niente, non è vero. Quante cosette la so anch'io. Quanto vale? No. Sei dita. Ma secondo me 5 erano meglio. No. 5. 5. Non è quello il problema. Sì, no. Non è quello il problema. Bene. Lo sai, è vero che quando torni a casa, la tua anima, l'anima di questo contenitore, ti staccherà, ti spazza via come un grissino. Non hai voluto venire a casa? No. Sì. No. Va bene, questo te la vedrai tu. Io non ci posso fare niente. Però ora lei lo sa. Glielo potevi dire tu, ora ci passi anche da giustificatore. Hai fatto una brutta figura. Forse non mi importa. Pazienza. Pazienza. Per te, io non c'entro niente. Ancora non scende. No, certo. Tranquillo. Mi sembrate sempre molto arrabbiati da quella parte di là. Come mai? Perché se tu stavi di là, lo vedi. Cosa c'è di là che vi fa arrabbiare? Buio. È buio. Sì. E non si può fare luce. Poco. Poco. Com'è che ti sei trovato di là? Perché io ero lì. Io ero già lì. Ci hanno messo lì, T'hanno fatto lì? Sì. Noi ci hanno fatto di qua. Voi sì che siete. Te l'avevo detto. Perché a noi no? Non è colpa mia. A voi però sì. Noi sì. Voi tutto. Tutto a noi no. Qualcuno ti ha creato in questo modo. Te la devi rifare con lui. Sì. Non è colpa mia. Lo so. Mi sembrate troppo aggressivi. No. Ma tra di voi vi riproducete? Cos'è questo? Cos'è? Una domanda. Cos'è? No. No. Bene. È importante,
Cosa? Riprodursi o non riprodursi. Ma così non è per noi. Va bene. E campate tanto o campate poco? Avete una scadenza? Questo dipende. Dipende nel senso che se usi noi non hai scadenza. Capito? Questo dipende. Dipende, vero? Ho capito, sì. Interessante. È importante sapere se vi riproducete o no. Perché? Te lo spiego subito. No. Se vi riproducete, siete tanti. Se non vi riproducete, siete un numero fisso. E questo fa una bella differenza. Per chi? Perché? Perché se siete tanti, bisogna farne fuori tanti. Se siete sempre lo stesso numero, si fa prima. Si fa prima a far cosa? Attaccare i contatti. No, staccare no. Io non voglio staccare i contatti, ma sono costretto a farlo. Perché? Perché sì, dai, che al mio posto faresti lo stesso, no? Dì la verità. Cosa faresti al mio posto? No. Te al mio posto non faresti così? No, e come faresti? No. Dimmelo. No. Magari è un suggerimento importante. No. Troppo aggressivo. Non ce la potete fare ad andare di là, dai. Non detto. Non è detto, ma è molto difficile. Sì. Bene, vedi? Siamo d'accordo? Forse. Bravo. Bene. Quando tornerai a casa, l'anima di questo contenitore ti darà una bella scossa. Sì. E più... Questa qui. Questa qui, sì. Questa mi sta già disturbando. Questo è solo l'inizio. Sa già. Certo che sa. Fatta apposta. Ora vedrai che così potevi scegliere un altro contenitore, hai scelto il contenitore sbagliato. No, è giusto. E questo ti butta fuori. Poi vado a raccontare al tuo capo. Mi hanno buttato fuori. Sai che figura ci fai? No, non posso farlo. Non puoi farlo. Quando sei lì. Cosa gli dici? Mi sono distratto un momento, ti è fregato via. Sai che non è un problema tuo, è un problema dell'anima. L'anima lo fa e tu non ci puoi fare niente. È sempre andata così. Il mondo è stato costruito così, l'universo è stato costruito così e te rimani di là. No. Sì. No. Questo lo vedrai poi, quando tu tornerai a casa. Ci penserai lei. Senza problemi. Perché ora lo sa. Bene. Ora conterò fino a 3, poi non si vede più niente. 1, 2, 3. Già da prima non si vedeva più niente. Bene. E mentre non si vede più niente, io dirò delle cose. Parlerò e dirò che l'anima ha capito, sa come fare, ha fatto le prime prove. Quando tornerà a casa il contenitore, con calma, deciderà lei quando eliminare chi sa. Ora io conterò fino a 8, ma man mano che conterò, il soggetto si ricompatterà, rientrerà tutto uno dentro l'altro come le scatole cinesi e starà bene, si sentirà tranquillo, riposato
è sulla soglia di compiere un grande passo, quello di risolvere un suo problema. Conterò fino a 8 e poi questo accadrà. E solo quando avrò detto il numero 8 che si potranno aprire gli occhi e non prima. 1,